Martedì grasso in centro, miseria sul put. Frittelle e carri allegorici, abbandono e povertà. È un'immagine che stride, è un'immagine davvero che fa stringere il cuore, però la responsabilità è della politica o di certa politica, è un problema che deve interessare e coinvolgere tutti quanti i sindaci dei 90 e passa comuni della provincia, eppure vediamo proprio un disertare a queste responsabilità. Ore frenetiche per la giunta Manildo, divisa tra il carico di trevigiani in festa e un'emergenza sotto il naso. Il comune ha chiuso ufficialmente la porta. Ufficiosamente sembra però stia cercando una soluzione. Soltanto ieri sera dalla prefettura arrivava l'amara conclusione: in città non c'è posto. Ed ecco i 35 profughi arrivati dalla Sicilia. Siamo in piazzale Duca d'Aosta, stazione dei treni di Treviso. Il pullman è rimasto parcheggiato qui per tutta la notte, sorvegliato da polizia e carabinieri. No food, no sleep, no place to be. This is not a show of Senza cibo, in ciabatte, senza soldi, nel corso della mattinata sono arrivate Caritas e Croce Rossa. Hanno distribuito scarpe, indumenti e un pasto caldo. Questo è il triste risultato della gestione italiana dei profughi. I numeri arrivano, ancora una volta a mio modo di vedere c'è questa assenza di una strategia. È quel che si attendeva dall'inizio dell'emergenza, più volte evidenziato, poi gridato da Don Davide Schiavona: migranti in mezzo alla strada. Sarebbe giusto di aiutarli. È una vergogna perché appunto Treviso dovrebbe organizzarsi, non so, la prefettura dovrebbero fare qualcosa, perché lasciarli in mezzo a una strada è una cosa assurda questa. In mezzo alla strada non si possono lasciare, solamente che appunto dovrebbero evitare di farli entrare dato che sono senza passaporti, senza nulla. Pensano ai carri, sono cose più importanti dei carri queste qua. Ma non è finita. Nelle prossime ore in Veneto è previsto l'arrivo di altre 250 persone. È quanto divulgato attraverso un comunicato dal blindatissimo vertice regionale tra prefetti e questure, che non c'è stato permesso seguire. Le prefetture, si legge nella nota, sollecitano le amministrazioni locali a concorrere nell'accoglienza, a sensibilizzare il volontariato e gli albergatori, come non fosse mai stato fatto. Da qui la chiusura degli stessi comuni, prima Treviso, e ne stiamo vedendo i risultati, oggi Vicenza. Anche Achille Variati respinge la metodologia. Lo Stato così produce soltanto clandestini, dice, e anche la città berica chiude la sua porta.